Gli USA sospendono temporaneamente l'uso del vaccino Johnson & Johnson dopo alcuni casi sospetti di trombosi, dosi consegnate ma rinviato il lancio del siero in Europa, vertice tra Ministero della Salute e AIFA. Nel frattempo il Veneto spinge l'acceleratore sulla vaccinazione degli over 80, almeno prima dose a tutti entro domenica. Regione al lavoro sulle linee guida per le riaperture. Gara del gas nel Bellunese, 3 indagati eccellenti per turbativa d'asta. Al termine delle indagini preliminari di Finanza e Procura, i sindaci di Feltre e Quero Vas e l'ex senatore Giovanni Piccoli. Il caso della quindicenne bendata a Verona per sostenere un'interrogazione in DAD, decine di segnalazioni in tutto il Veneto su queste interrogazioni che mettono a disagio i ragazzi. Torna in carcere il 18enne indiano che nell'agosto 2020 uccise il padre con 3 coltellate ad Arzignano. Per gli inquirenti non avrebbe ucciso per legittima difesa, come era sembrato all'inizio. Il caso dell'ex pilota veneziana Giulia Schiff, il procedimento aperto a Roma dopo la sua intervista a Ring. Ieri sera la replica in esclusiva della controparte. Raffica di furti nel comune di Loreggia, nell'Alta Padovana. Tra le vittime dei predoni, 2 anziani derubati mentre stavano cenando davanti alla TV. Amazon torna ad investire in Veneto dopo Rovigo, Verona e Padova. 3 nuovi siti di deposito a Vicenza, Riese, Pio X e al mercato ortofrutticolo di Treviso. Ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano dunque il caso del vaccino Johnson & Johnson. Gli Stati Uniti tramite la Food and Drug Administration hanno deciso di sospendere temporaneamente l'uso del vaccino nel loro territorio. La decisione è arrivata in attesa di indagini sulla sicurezza del prodotto dopo 6 casi di cittadini statunitensi che hanno sviluppato una malattia rara con coaguli di sangue 2 settimane dopo la somministrazione. Dalle 16:30 è in corso un vertice tra i rappresentanti del Ministero della Salute, l'Agenzia Italiana del Farmaco, l'IS, e al seguito appunto di queste segnalazioni. Al momento nessun nesso causale è stato stabilito tra i rari eventi tromboembolitici segnalati ed il vaccino anti-Covid, afferma la Johnson & Johnson in una dichiarazione, ma annuncia anche di avere rinviato il lancio del siero in Europa in attesa appunto dei chiarimenti. Ed ora le vaccinazioni in Veneto che pur in carenza di dosi puntano a concludere la campagna per gli over 80 con almeno la prima dose entro domenica. Il presidente della regione Zaia nel quotidiano Punto Stampa è intervenuto poi sulle riaperture. Intanto sono in lento miglioramento i dati del contagio con 883 nuovi positivi in 24 ore, ma resta ancora pesante il numero delle vittime, 42 appunto nell'ultima giornata. Sentiamo. Vi annuncio che se non ci sono forze contrarie della natura, noi questa settimana chiudiamo gli over 80. Il Veneto, pur nella carenza di dosi, spinge l'acceleratore sulla vaccinazione degli over 80. Vicenza riuscirà a concludere la campagna il 15, dice il presidente Zaia, ma entro domenica tutti gli over 80 del Veneto riceveranno almeno la prima dose. Ad oggi, sugli oltre 358.000 ultra ottantenni, ne restano da vaccinare poco più di 56.000. Il 41% ha già ricevuto entrambe le dosi. La prossima settimana si passerà alla fascia d'età 70-79. In parallelo si continuerà con i pazienti fragili e i disabili. Rimane però una fascia di over 80 definiti irreperibili. C'è un target di un tot di popolazione che non risponde, ad esempio abbiamo un target che abbiamo capito perché non risponde, perché sono gli AIRE. Cioè coloro che sono all'estero ma sono nelle nostre anagrafi. Accade soprattutto nel Bellunese, dove c'è un'elevata percentuale di residenti all'estero. Per gli altri si farà un'ulteriore chiamata d'accesso libero. D'ora in avanti ai vaccinati con la prima dose verrà comunque consegnato un certificato con scritto tipo di vaccino e lotto ricevuto. E Zaia oggi è tornato anche sul tema delle riaperture dopo aver incontrato una delegazione dell'Appe di Padova che ha portato la tragedia del settore della ristorazione. Io penso che loro devono essere aiutati a 2 livelli. Il primo che è quello di riconoscere la devastazione finanziaria ed economica che hanno avuto. Dall'altro noi dobbiamo puntare al tema delle riaperture con gradualità e con buon senso, però come vi dicevo anche ieri è fondamentale che si pensi
al fatto che noi adesso una fase di convivenza col virus la dobbiamo iniziare. L'assessorato alla salute, assieme alla prevenzione del Veneto, sta lavorando alle linee guida per le riaperture da presentare al governo. Io spero che il governo prenda atto e si esprima rispetto alla possibilità, si esprima attraverso il comitato tecnico scientifico, le realtà più autorevoli che ha, ma si esprima. Infine un appello anche ai sindaci del Veneto affinché aiutino queste categorie. Questa fase di transizione, qualche metro quadrato in più, qualche burocrazia in meno, eccetera, so che i sindaci sono sensibili, faccio appelli ai sindaci del Veneto di dare una mano a questi ristoratori. E proprio ai ristoratori è dedicato il nostro sondaggio di questa sera. Riaprire a pranzo e a cena, hanno ragione i ristoratori? È questo il quesito al quale vi chiediamo di rispondere, come sempre facendo una chiamata ai numeri che vedete in sovraimpressione. Il risultato del sondaggio questa sera nel corso di Ring, come sempre in onda il martedì a partire dalle 21:15. E torniamo al punto stampa di oggi, perché sono 32.645 in Veneto, pari al 3,23% del totale regionale, le vaccinazioni catalogate sotto la voce altro, che quindi non risultano ancora tra quelle indicate dai piani nazionali come prioritarie. Lo ha specificato l'assessore regionale alla salute Emanuela Lanzarin, che assieme al dottor Michele Mongillo della direzione prevenzione ha appunto illustrato i dati relativi alle categorie che sono state finora sottoposte alla vaccinazione anti-Covid. Sentiamo. C'è chi li ha chiamati furbetti del vaccino, chi salta code, ma chi sono realmente tutte quelle persone che nelle tabelle delle vaccinazioni finiscono nella voce altro? Dopo le polemiche anche a livello nazionale, la Regione Veneto ha fornito tutti i dati. Il dottor Mongillo, della direzione del Dipartimento Prevenzione, li ha illustrati, premettendo che la maggior parte delle persone che nel portale nazionale finisce appunto nella categoria altro meriterebbe una voce a sé, come gli anziani dai 70 ai 79 anni. Noi abbiamo 375.000 vaccinazioni, non parliamo di persone, parliamo di dosi somministrate, questa è un'altra precisazione importante. Di queste 185.000 sono a carico di soggetti compresi tra 70 e 79 anni, quindi questa è una voce molto rilevante, la più importante, che da noi è correttamente classificata, ma in un portale nazionale che è semplificato finisce nella categoria altro. Ci sono poi altre categorie che finiscono nella voce altro, come i soggetti estremamente vulnerabili e i disabili, che pesano attualmente, sono dati ieri sera, per poco più di 82.000 vaccinazioni. Se noi già togliamo queste due grandi categorie dalla categoria altro, abbiamo molto ridimensionato e trovato una spiegazione a tutto il problema. Ci sono poi gli operatori non sanitari delle RSA, altre 14.450 persone, gli studenti di area sanitaria, i caregiver di disabili o fragili, i farmacisti, la protezione civile, i vigili del fuoco, i donatori di sangue, eccetera. Per i restanti altri, circa 38.000 dosi, sono in corso accertamenti presso le singole aziende ULSS che, ha sottolineato l'assessore Lanzarin, dovranno controllare ed esplicitare. L'azienda Zero del Veneto ha provveduto al blocco delle mascherine di protezione stoccate presso il proprio magazzino. A darne notizia oggi è la stessa struttura amministrativa unica del sistema delle ULSS regionali. La decisione si riferisce al decreto di sequestro notificato dalla Guardia di Finanza di Gorizia ed emesso dalla Procura nell'inchiesta sui prodotti ritenuti non idonei. Si tratta di mascherine FFP2 e FFP3 acquistate dal commissario straordinario per l'emergenza Covid e consegnate alle regioni nel corso della pandemia. Azienda Zero del Veneto ha dato comunicazione del blocco alle ULSS e del conseguente divieto di utilizzo dei dispositivi eventualmente in giacenza presso i magazzini sia aziendali che nelle RSA. Ed ora cambiamo argomento, andiamo nel bellunese. Gara del gas, 3 indagati eccellenti per turbativa d'asta. Sentiamo.
La bomba a orologeria è esplosa 13 minuti dopo l'avvio dell'assemblea dei soci di BIM GSP convocata per le 15. In simultanea si è diffusa la notizia della notifica dell'avviso di conclusione delle indagini preliminari svolte dalle Fiamme Gialle di Belluno e coordinate dal procuratore capo Paolo Luca, volte a fare luce sulla gara per l'affidamento della rete di distribuzione del gas in provincia di Belluno. 3 gli indagati eccellenti: il sindaco di Feltre Paolo Perenzin quale soggetto ricorrente per l'annullamento della gara, Bruno Zanolla, sindaco di Quero Vasse, e l'ex senatore Giovanni Piccoli, rispettivamente amministratore unico e direttore tecnico di BIM Infrastruttura SPA. Il reato contestato è quello di turbativa d'asta. Sotto la lente le azioni poste in essere dagli indagati da febbraio 2019 a settembre 2020 nei confronti della stazione appaltante, in particolare della responsabile unica del procedimento, Maura Florida. Secondo gli inquirenti, gli indagati avrebbero esercitato pressioni dirette e indirette nei confronti della Florida per indurla a annullare o revocare la gara d'appalto bandita nel 2017, nonostante l'iter fosse già avviato verso la fase di assegnazione. Oggetto del contendere il valore industriale per la stima delle reti del gas. La stazione appaltante ha applicato il prezzario regionale in luogo di quello della Camera di Commercio di Trento, più favorevole secondo i ricorrenti. Le indagini avrebbero consentito di appurare che uno degli amministratori indagati avrebbe minacciato e prospettato conseguenze negative per la carriera della Florida in caso di mancato accoglimento della richiesta. Di più, all'opposizione della responsabile, i vertici di BIM avrebbero chiesto l'intercessione di figure di spicco della politica nazionale per attivare i dipartimenti dei ministeri competenti in materia ad emanare un provvedimento ad hoc funzionale ai ricorsi pendenti al TAR, rendendo così inevitabile l'annullamento della gara. L'amministratore unico di BIM Infrastrutture Bruno Zanolla si dichiara molto amareggiato ma fiducioso nell'attività della magistratura e sereno perché l'attività sia svolta, afferma, con l'unico scopo di difendere il patrimonio dei bellunesi. Zanolla aggiunge ad essere certo che questa circostanza emergerà nel prosieguo della vicenda giudiziaria. La cronaca ora da Verona: un ragazzo di soli 20 anni è morto oggi pomeriggio in un incidente stradale avvenuto a Sona, appunto nel veronese, in località Piedicolle. Il giovane, alla guida del suo scooter, per cause ancora in corso di accertamento da parte della Polstrada, si è scontrato contro un'auto ed è morto all'istante. Ed ora il caso della quindicenne bendata a Verona per sostenere un'interrogazione. In seguito a questo, segnalazioni di imposizioni che mettono disagi ai ragazzi da parte degli insegnanti ne sono arrivate anche dal territorio trevigiano. Il caso della studentessa di Verona obbligata a bendarsi per sostenere un'interrogazione apre uno squarcio sui metodi che diversi insegnanti in tutto il Veneto stanno utilizzando per verificare a distanza la preparazione degli studenti. Da quando l'episodio è stato reso noto, alla rete degli studenti medi sono arrivate una ventina di segnalazioni, alcune anche da Treviso. Cose assurde come far girare il ragazzo o comunque, che ne so, un'altra cosa a cui siamo stracontro perché è proprio completamente violazione della privacy, chiedere al ragazzo di far vedere tutta la stanza in cui si trova è un vero e proprio entrare nella sfera privata del ragazzo, quindi anche della famiglia. C'è anche stato un caso di una ragazza che ha dovuto mettersi le mani davanti agli occhi. Sul comportamento dell'insegnante del liceo veronese, l'ufficio scolastico regionale ha chiesto una verifica interna al dirigente che ha già oggi inviato la sua relazione. È chiaro che insomma una qualche verifica anche con l'insegnante bisognerà farla, quindi una sorta di contraddittorio anche con lei. Per capire le circostanze, quindi per circostanziare il fatto che è stato oggetto di accertamento, insomma. E quindi per capire anche il livello di responsabilità. Il tema è più ampio. La DAD, dice Palumbo, mostra chiaramente come i metodi di verifica vadano rinnovati. Se si ricorre a delle misure, degli escamotage che in qualche modo sono lesivi della dignità degli studenti, sono assolutamente da escludere. Il problema però non ce lo nascondiamo, è ovvio, evidente che c'è. Allora, finché le scuole non riescono a mettere in piedi delle prove che non sono prove, ripeto, nozionistiche, ma delle verifiche di competenza, perché o le cose le hai capite, le hai comprese e le sai fare, e quindi la verifica si può svolgere anche in DAD, altrimenti le situazioni estreme fanno sì che si ricorra a questi mezzi.
Dopo 6 mesi e a distanza di 24 ore dalla manifestazione non autorizzata e sfociata poi nella violenza delle partite IVA aderenti a Io Apro, questa mattina Confcommercio è tornata a Roma ed ha incontrato poi il ministro Giorgetti. Centinaia i veneti, vediamo. Una foto dell'incontro della delegazione FIPE Confcommercio con il ministro dello sviluppo economico Giancarlo Giorgetti, il vicepresidente nazionale della FIPE nonché presidente veneto Erminio Alaimo seduto capotavola. Avevano detto che sarebbero scesi a Roma per fare un'azione di lobby seria e così è stato. Il dialogo dentro al palazzo, in piazza San Silvestro, fuori, i contributi, gli interventi e tante storie da raccontare. Nel caso mio, ho creato un impero, lo sto pagando quell'impero. Perché se dovessi riprendere farei tante piccole aziende che forse aveva ripreso molto di più. Attualmente ho preso una piccola parte che è una formica, però il governo ci ha autorizzato a indebitarsi. Ci siamo indebitati notevolmente. Un minuto di silenzio per le vittime del coronavirus e poi via al dibattito, manifestazione blindata. Tutti i presidenti FIPE avevano un pass di pre-registrazione, tutti un posto a sedere. In rappresentanza di Treviso, la presidente Dania Sartorato, il commissario Unascom Confcommercio Tullio Nunzi. Abbiamo sentito la piazza di Torino, di Trieste, ma poi Firenze, adesso Genova. Sono tantissime, sono migliaia le persone collegate dalle varie piazze d'Italia ed è un momento davvero emozionante. Io ho avuto i brividi e per un attimo anche di commozione. La forza di una categoria che con una grandissima dignità torna a chiedere un timing per la riapertura, poi sconti, detassazione e contributi. Il ministro Giorgetti ha ascoltato le richieste e ha aperto alla possibilità di formulare il nuovo decreto ristori sulla base del bilancio fiscale 2020 e non dunque del fatturato. Per le riaperture il dialogo è costante, ha confermato, ma la data potrebbe rimanere quella del 3 di maggio. Entro la prossima settimana nuovo confronto sui dati epidemiologici per valutare un'anticipazione delle riaperture, ma il governo su questo rimane cauto. Non è legittima difesa, torna in carcere il 18enne di Arzignano che ad agosto dell'anno scorso uccise il padre. Raul Singh ha colpito il padre con l'intenzione di ucciderlo e non per legittima difesa. Per il 18enne di origini indiane di Arzignano si sono riaperte le porte del carcere. Ad arrestarlo nella serata di lunedì i carabinieri di Valdagno. Era il 19 agosto del 2020 quando nell'abitazione della famiglia si è compiuta la tragedia. 3 coltellate all'addome per legittima difesa, aveva detto il giovane, supportato anche dalla testimonianza della madre. Un padre descritto come violento, alcolizzato, ed anche quella sera aveva colpito il figlio, provocando questa volta la sua reazione. Una ricostruzione che aveva convinto il Tribunale del Riesame di Venezia ad annullare la misura cautelare in carcere. Oggi però a smentire la difesa gli esiti investigativi. La madre non sarebbe stata in casa, a dimostrarlo la geolocalizzazione del cellulare. Sulla vittima non vi sono lesioni da difesa, mentre sul figlio c'erano semplici abrasioni. E torniamo ora a parlare del caso di Giulia Schiff. Dopo l'intervista alcune settimane fa nei nostri studi, ieri sera a Ring è arrivata la replica in esclusiva della controparte. Sentiamo. Questa è la storia di una mistificazione, ossia di una storia raccontata secondo i propri interessi personali, e da quello che mi risulta, da quello che ho visto, da 3 personaggi monocordi. Non usa mezzi termini il generale Tricarico, ex capo di Stato Maggiore dell'Aeronautica, intervistato da Ferdinando Avarino nella trasmissione Ring, nel definire la vicenda di Giulia Schiff, la 22enne di Mira, ex allieva pilota che ha denunciato i colleghi di corso per il comportamento durante il battesimo di volo. È stato aperto un processo che vede imputati 8 sergenti dell'Aeronautica e in cui è citato anche il Ministero della Difesa come responsabile civile. La replica alle dichiarazioni di Giulia e del papà è arrivata in esclusiva. Presente in studio anche l'avvocato difensore di 5 sergenti che ha evidenziato un aspetto finora tenuto all'oscuro. Quando uno mi dice lei è stata mandata via perché ha denunciato, non è vero. E c'è una sentenza del Tribunale amministrativo regionale del TAR Lazio che lo dice. Lei è stata mandata via perché non aveva l'attitudine militare. La signora Schiff, una volta diventata pilota, poteva trovarsi in situazioni gravi, in guerre. Ok? L'attitudine serve per salvare se stessi e per salvare i propri compagni.
il mancato possesso delle qualità è stata una cosa che è emersa all'inizio, proprio veramente dal primo giorno che questa ragazza è stata inserita nell'ambiente militare. Quindi il suo carattere contestatario, il suo carattere ribelle, il suo carattere poco chiaro, omertoso, petulante, diciamo, perché queste sono le cose che sono emerse da fatti ben precisi. Alla luce di questi aspetti, l'avvocato punta il dito sulle istituzioni. Quando sento prese di posizione, soprattutto dalle istituzioni, mi chiedo, ma le istituzioni hanno letto con attenzione tutti gli atti processuali? Oggi io leggo la posizione del ministro completamente diversa, una posizione mediatica, ok? Completamente diversa dalla posizione degli atti del Tribunale Penale. Cioè, se la posizione era questa, perché non costituirsi parte civile? Ancora cronaca, raffica di furti nel comune di Loreggia, nell'Alta Padovana. Tra le vittime anche 2 anziani derubati mentre stavano cenando. Hanno messo a soqquadro la camera da letto, calpestando vestiti e coperte, rubando ricordi di una vita. Una razzia avvenuta mentre i 2 anziani padroni di casa erano in cucina e stavano cenando. Il fatto è avvenuto lunedì sera a Loreggia, in via Loreggiola, intorno alle 20. La coppia si è accorta del furto poco prima di andare a letto, verso le 22:30, quando hanno trovato la camera chiusa dall'interno. Hanno scoperto il buco nella finestra e hanno trovato la devastazione. I ladri hanno rubato anche la medaglia d'oro che il padrone di casa aveva ricevuto in quanto donatore di sangue. Sotto shock i 2 anziani hanno subito chiamato i carabinieri, che erano già in zona, visto che poco prima altri residenti avevano denunciato furti simili. Amazon torna ad investire in Veneto dopo Rovigo, Verona e Padova. 3 nuovi siti di deposito a Vicenza, Riese, Pio X, nel Trevigiano e al mercato ortofrutticolo di Treviso. Amazon apre in Veneto 3 nuovi depositi di smistamento con spazi dagli 8.000 ai 5.000 metri quadrati, Vicenza, Treviso con 2 poli, uno a Riese Pio X. Però qui c'era l'ex scardellato e quindi sarà un grande intervento di rigenerazione urbana. La soddisfazione dell'amministrazione è quella di aver convinto Amazon di orientarsi verso un immobile già esistente, quindi evitando che ci sia ulteriore consumo del suolo. 5.000 metri quadrati, l'ultimo miglio di un'area estesa come quella del mercato ortofrutticolo, in parte abbandonata. Sarà operativa già dal prossimo autunno. Aperture annunciate oggi, ma cantieri aperti per la bonifica e la riqualificazione già da tempo. Sarà un intervento che avrà un occhio di riguardo alla sostenibilità ambientale. Verranno utilizzati tutti i mezzi elettrici per le consegne in città. Per cui è una nuova attività che si installa nel territorio, porterà a posti di lavoro e un impatto da un punto di vista del traffico abbastanza ridotto, per cui per noi è un momento comunque di soddisfazione, ed è stato creato qui come primo effetto, vorrei dire, dell'avvento della superstrada pedemontana. I 3 siti di logistica vanno ad aggiungersi ai 2 centri di distribuzione di Rovigo e i 2 depositi di smistamento di Verona e Vigonza a Padova. Se la crisi causata dal Covid sta lasciando un segno profondo nel mercato del lavoro, il colosso del web presenta questo investimento sul Veneto, annunciando 60 assunzioni a tempo indeterminato e contratti con fornitori locali che porteranno ad ulteriori 180 posti come autista a tempo indeterminato. Una buona notizia, secondo la CISL di Treviso e Belluno. Il segretario Massimiliano Paglini chiede garanzie in termini di sostenibilità, non solo ambientale ma anche e soprattutto sociale e contrattuale. Ed ora la nuova ondata di maltempo che ha investito anche la nostra regione, con temperature in picchiata e precipitazioni. Proprio poco fa, vediamo insieme le immagini che sono state pubblicate da Meteo Bassano e Pedemontana del Grappa. Poco fa una violenta grandinata si è abbattuta su Romano Dezzelino. State vedendo appunto le immagini, neve mista a pioggia e grandine, per cui si raccomanda anche di fare la massima attenzione sulla strada. E tra la notte e la mattinata di oggi ha nevicato anche sull'altopiano di Asiago. Vediamo. Per chi vive in pianura la neve è neve, punto e basta.
Tutt'al più è una scocciatura o una piacevole parentesi. Ma nell'altopiano dei 7 comuni, dove da sempre la vita dell'uomo è legata ai ritmi della natura grazie a un filo magico e robustissimo, la neve ha molti nomi. Nomi che vengono tramandati di nonno in nipote, di madre in figlia, fin da quando la terra era giovane. Nomi che sono stati raccontati dalla penna di Mario Rigonisterno. E così la coltre bianca che è scesa in questo inizio di aprile sui paesi e sulle contrade di questo smeraldino angolo di Veneto va sotto il nome di Cuxnea, ovvero la neve del cuculo. Si chiama in questo modo perché viene giù quando i cuculi hanno già iniziato a cantare e fin dall'antichità in tutto il Veneto il canto del cuco va a braccetto con il risveglio della natura dopo il lungo inverno. È una neve destinata a una vita breve che imbianca i prati già verdi sui quali fioriscono i crocchi. Il primo sole la scioglierà in una miriade di rigagnoli che andranno a capitombolo nelle viscere dell'altopiano e tanti saluti. E se nevicherà di nuovo? Niente paura, i cimbri avevano un nome anche per la neve di maggio che cade sulle groppe delle vacche già al pascolo. Ma ogni poesia ha la sua stagione e ogni stagione ha il suo canto d'uccelli. Ora è il turno del cuculo, araldo della primavera e della neve d'aprile. E neve anche sulla montagna bellunese, su tutte le principali zone che sono monitorate dal centro valanghe ARPAV di Arabba, una coltre spessa, 35 cm a Ravalles, a Cortina, altrettanti ad Alleghe, Col dei Baldi, nevicate fino a bassa quota anche nelle vallate, con il capoluogo che stamattina si è svegliato circondato dai monti imbiancati. Il cumulo maggiore si è registrato a Campomolone in provincia di Vicenza, dove la coltre bianca ha raggiunto i 38 centimetri. Ed ora un'occhiata alla nostra programmazione. Torna Ring questa sera a partire dalle 21:15, ospiti di Ferdinando Avarino, il sindaco di Treviso Mario Conte, poi Pietro Bean del Partito Democratico, Marco Bonet, giornalista del Corriere del Veneto, e Iuri, gestore della palestra Dorian Gray di Maserra. Ed è tutto, grazie per essere stati con noi, vi lascio come sempre alle previsioni del tempo per le prossime ore. Arrivederci, buon proseguimento con Antenna 3. Bentrovati al meteo. Il fronte perturbato lascia il nostro territorio, avanza temporaneamente l'alta pressione, dunque bel tempo al nord-est. Il dettaglio di mercoledì 14 aprile. Sul Veneto tempo asciutto e stabile, qualche foschia o nebbia al mattino sulle zone di pianura, ampio soleggiamento un po' su tutti i settori con cielo sereno o al massimo con poche nubi a carattere sparso. Tra il pomeriggio e la sera nuvolosità e possibili piovaschi sulle zone prealpine e pedemontane. Temperature in calo di notte, minime comprese tra -2 e 4 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 10 e i 13 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove la situazione sarà per lo più tranquilla, con tanto sole e cielo sereno o velato. Non sono attese piogge degne di nota. Temperature minime tra lo 0 e i 5 gradi, massime sugli 11-13 gradi. Infine uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui migliora il tempo, sarà infatti asciutto e soleggiato ovunque. Temperature minime intorno a 1-2 gradi, massime sui 12-13 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci.